figaro questo qui era una volta si si esatto cacchio che bello ebbè ascoltami si cacchio che figata che sono cazzo che c'è una volta che roba uno in su uno in giù uno in traverso tutti i voltini fatti a modicoso cacchio che c'è che avevano una bella mente va ci avevano figaro si hanno già robato tutto gli altri beh vabbè ma è normale è normale ma è arrivato Spampi si sente che grida guarda la scala la scala che andava su la scala che andava di sopra cerchiamo che ci cade tutto in testa non gridiamo se viene qua Spampi che grida ci cade in testa sì guarda i travi del tetto è un infisso tenuto un pezzo figaro era gigantesca raramente grande è un pezzo Grazie a tutti.